Rigoi, titolo, ingresprature bilaterali, ondi che si infregano nelle ossa dei tuoi zii, go, mi, mi, calma, calma, calma. Adesso sei in cima al tuo rastrello, ma dico io, ma come ti viene in mente? Beh, sei proprio divertente, gioca, gioca con la mente, che la vita non ti è in differenza. Tornello, occhi celestiali, lo sai che anche le pietre hanno le ali? Occhi celestiali, lo sai che anche le pietre hanno le ali? Basta ridere, qua non si scherza, sei attento a dove vai, che se no saranno guai. Diamo, ne sono certo, e adesso confuso me ne vado a letto. Conflitto finito, domani si vedrà, si morbide tutto quanto là. Barriera con l'allina, scuta fuoco sull'altra la più vicina. E cinque. Grazie. Grazie.